Ancora acque torbide e schiumose nel fiume Sabato accompagnate ad una forte puzza nauseabonda, storia di un danno ambientale cronicizzato nella valle ma che si aggrava con forza in estate per la mancanza di precipitazioni. L'assenza da settimane di acqua piovana che aiuta a diluire il carico inquinante contribuisce non poco ad alzare l'asticella di allerta del territorio. L'associazione a tutela dell'ambiente Salviamo la Valle del Sabato da sempre alza la voce promotrice anche di tante iniziative di proteste. Franco Mazza, medico ambientalista e promotore del comitato denuncia anche l'immobilismo delle istituzioni a cui sono state fatte arrivare numerose denunce esposti inviati in procura a cui però non c'è stato alcun seguito. In passato dalle analisi effettuate dalle acque sono stati riscontrati metalli pesanti soprattutto mercurio e scarichi fognari. A questo si aggiunge una mancanza di depurazione davvero inefficace. Non passa giorno che non arrivi al comitato una denuncia di scempio, un malessere fluviario insostenibile che tra l'altro interessa dei territori su cui insistono aziende vitivinicole a marchio DOP e DOCG, eccellenze agroalimentari. Un paradosso che le sentinelle del fiume sabato continuano a denunciare nella speranza che qualcuno prima o poi prenda sul serio la questione.